partecipare, giochi di società e letture. Stiamo preparando dei corsi sul turismo, vorremmo preparare delle guide e degli accompagnatori turistici che credo che alla nostra città manchino, e quindi noi cercheremo in autunno di formare questi corsi e provvederemo a invitare più ragazzi possibili. Il CIF inoltre ha una scuola a Borzoli di formazione, una scuola che è stata accreditata dalla Regione nel 1980. Ha circa 400 studenti, ha 200 ore di formazione, ha 200 docenti e 150 aziende che collaborano con noi. Credo che questo sia un dato veramente importante. Abbiamo poi il centro Mascherona, dove riceviamo tutte le famiglie che hanno bisogno di aiuto. Gli emigranti, insegniamo l'italiano, consegniamo pacchi di alimentari e quant'altro. Sul Chiavari abbiamo il centro di ascolto e soprattutto il telefono donna aperto 24 ore su 24. CIF fa molte altre cose. Io sono onorata di dire che lo scorso anno abbiamo inaugurato la piazzetta di Campetto. Purtroppo mi ripeto perché lo dico sempre, ma dove c'è tutta la descrizione del Barchile, che è la prima fontana nata a Genova. Quindi il CIF è veramente importante per noi, ma credo per tutti. E con questo io lascio il microfono alla signorina Cristina Montepilli, che inizierà la nostra presentatrice, che in questo momento non c'è più. Mi ero nascosta. Allora, sono presentatrice, editrice, autrice di TV Video Monte Carlo, e lei presenterà tutti i nostri musicisti da ancora altre cose. Avrò questo onore, sì. Grazie. Grazie alla nostra presidentessa. Allora, buonasera a tutti. Allora, noi abbiamo veramente degli ospiti importanti con noi oggi. Questi artisti sono fama veramente nazionale e internazionale. Leggerei qualche nota dei loro curriculum vitae, perché credo proprio sia dovuto, e potete trovare poi gli approfondimenti anche sul programma che vi hanno consegnato all'ingresso. Allora, i nostri artisti di oggi sono Eliano Calamaro. Ha seguito gli studi di violino presso il Conservatorio Niccolò Paganini di Genova sotto la guida del maestro Renato De Barbieri, già nei primi violini dell'orchestra del Teatro Carlo Felice di Genova. Ha eseguito a Parma, in occasione dell'anniversario della morte di Niccolò Paganini, in prima esecuzione mondiale sulla tomba dello stesso Paganini, quartetto MS 132 dedicato a Camillo Sivori. Nel marzo 2016, nella Sala Paganini del Teatro Carlo Felice, ha suonato e tenuto una conferenza organizzata dalla GOG, Giovane Orchestra Genovese, dal titolo Intorno alla tecnica paganiniana, da Locatelli al violino del nostro tempo. Ha suonato il violino Guarnieri del Gesù, il cannone, appartenuto a Niccolò Paganini. Il 9 febbraio 2018, in occasione del concerto di benvenuto alla nuova amministrazione, ha interpretato la parte di Niccolò Paganini, pensate, nel documentario di Rai 1, Genova e Niccolò Paganini, della serie Paesi che vai 2021. Il 12 ottobre 2022, giorno di Genova e Colombo, il sindaco Marco Bucci gli ha conferito il titolo di ambasciatore di Genova nel mondo. Suona un magnifico violino Marino Capicchioni del 1938. Grazie. Un altro grande artista, quindi, che si esibirà questa sera è Sergio Militello.
È oggi uno dei migliori e interessanti interpreti nel panorama internazionale, musicista poliedrico. Avviato giovanissimo alla musica, si è formato sotto la guida di importanti maestri, tra cui Adele Chiamisano, compositore, Luigi Molfino, compositore e già organista del Teatro alla Scala di Milano e direttore del coro del Teatro Carlo Felice di Genova. È compositore, direttore di coro, solista, pianista, organista, clavicembalista. Suoi brani sono stati eseguiti da importanti interpreti di livello nazionale ed internazionale. Ha tenuto interviste, relazioni, conferenze e concerti ripresi e trasmessi in diretta da emittenti televisive e radiofoniche nazionali e internazionali. Si è esibito per numerose associazioni, enti, rassegne musicali comuni, anche all'interno di congressi internazionali, quali AVSI, FUCI, MAKE, CIF, FAI, VONCA, Save the Children e per citarne alcune. Come organista ha tenuto concerti in diverse parti del mondo e suonato sui più grandi strumenti della Basilica del Pontifice, Washington National Cathedral, West Point, Duomo di Salisburgo, St. Thomas, New York City, Hong Kong Cultural Center e ne abbiamo una lista incredibile. Ha pubblicato CD con diverse editrici ed è autore di articoli e saggi musicologici. Nel 2013 ha ricevuto la risoluzione del Senato dello Stato del Rhode Island. Per un suo lavoro musicologico nel 2019 riceve gli auguri personali da parte del Presidente della Repubblica Italiana, l'onorevole Sergio Mattarella. Quindi veramente grazie per l'applauso a questi cenni, perché sono solo dei cenni del curriculum di questi grandi artisti. Allora vi annuncio quindi il primo brano che verrà eseguito. Johann Sebastian Bach, corale della cantata numero 147, arrangiamento per pianoforte solo. Quindi il maestro Sergio Militello.
Grazie maestro Militello, grazie. E per il prossimo brano, quindi, li troveremo insieme di nuovo su questo palco ed eseguiranno Georg Friedrich Händel, Allegro da sonata numero 4. Ed ecco i nostri maestri. Un applauso, prego. Per questo nostro concerto per la festa della donna, quindi il prossimo brano è Niccolò Paganini, Cantabile, opera 17. Maestri, a voi.
direi degli incredibili virtuosismi, per i complimenti. Il prossimo brano, Franz Schubert, Ständchen, Serenata di 957. Thank
Prossimo brano, Georges Bizet, Habanera da Carmen. Complimenti, bravissimi. Adesso il palco per il nostro Eliano Calamaro, maestro, eseguirà Camillo Sivori, capriccio numero 3 dai 12 capricci, opera 25, il violino solo.
adesso lasciamo un po' di respiro ai maestri e abbiamo un intermezzo poetico. Prima volevo ricordare che siamo in streaming su Radio Truman TV e anche sul canale Facebook del Teatro Carlo Felice. Allora, intermezzo poetico, la nostra Anna Maria Campello decanterà la poesia Donne del Mediterraneo, però prima vorrei lasciarvi qualche nota del curriculum vitae, che è artistico anche di questa splendida signora, e mi tocca leggerlo perché è lunghissimo e l'abbiamo accorciato. Perché è un artista veramente a 360 gradi, si occupa anche di eventi, quindi ha un curriculum vastissimo. Allora, Anna Maria Campello, vincitrice di numerosi premi letterari nazionali e internazionali, di premi speciali ed onore delle giurie. Si cita Gente di Liguria, Accademia San Giorgio Santa Margherita, con la motivazione per la divulgazione storica, artistica e per la difesa della tradizione genovese. Ha attuato suoi progetti didattici con scuole primarie pubbliche e private e prestigiose mostre fotopoetiche, tra cui Genova vista con gli occhi di un bambino e Veleggiando su Genova. Il suo primo itinerario poetico nei quartieri genovesi, Genova come quando, è stato catalogato in note biblioteche, tra cui l'Aberio e l'University of Western of Sydney. Due dei libri, quindi Una piccola arca di filastrocche e Genova e musicisti delle sue strade, si trovano presso la biblioteca irlandese della principessa Grace nel Principato di Monaco. Ha organizzato numerosi eventi culturali durante le giornate europee del patrimonio, rappresentando nel portale europeo l'Italia, la Liguria e Genova. Presente in circa 100 antologie, ha scritto 10 libri, 4 dedicati a Genova. Diverse sue liriche sono state musicate e realizzati alcuni videoclip con foto scattate dalla stessa. Ovviamente nominata dal sindaco Bucci ambasciatrice di Genova nel mondo e vicepresidente dell'Associazione dei Liguri nel mondo. E per questa associazione veramente Anna Maria Campello dà tutta se stessa. Anna Maria, te il palco. Sì, sta con... Io in punta di piedi, dopo aver sentito questi musicisti straordinari, cosa posso dire? Vi leggerò alcune strofe poetiche, fra l'altro anche dedicate alla musica e poesia. Mio padre suonava la chitarra, anzi aveva suonato giovanissimo col grande Pasquale Taraffo, quindi io sono un po' cresciuta a pane e musica. E questa la dedico ai musicisti. Ho visto che c'è anche il maestro Nevio Zanardi e quindi anche lui voglio dedicare queste brevi strofe. Musica, componente di vita, arte divina, sublime forza, aiuta ad amare, a lenire un dolore, a rafforzare un ricordo. Nella musica ci si rifugia come un porto amico durante la tempesta. La musica è la poesia dell'anima e del cuore e unisce i popoli ovunque nel mondo. Questa invece appunto l'ho dedicata alle donne, le donne del Mediterraneo. Etnie, costumi, usanze vivono realtà diverse fra le antiche terre lambite dal Mediterraneo. Il vento della libertà e dell'eguaglianza non soffia oltre invalicabili muraglie. Quante donne lontane, ascose come in nidi d'aquila, non ricevono orchidee né rametti di mimosa.
niente cene con le amiche, non c'è festa per loro, umiliate e sottomesse. Chissà cosa sognano. Altre, spigliate, moderne, vogliono volare in alto, anelano il successo, l'ambita indipendenza. Le donne del Mediterraneo sono in magica simbiosi nei sentimenti atavici che le uniscono sempre, distanti eppur vicine, nel miraggio dell'amore, nei materni sacrifici, nelle vicissitudini, sfaccettature infinite nell'universo mulibre, dove sogni e speranze non svaniscono mai. Grazie Anna Maria Campello. Allora, proseguiamo quindi richiamando sul palco i nostri maestri ed eseguiranno il brano Jules Massenet, scusate, Méditation da Thais. Entrano i maestri, un applauso, prego.
Incredibili esecuzioni, veramente brillanti virtuosismi, questi maestri. Proseguiamo con il brano Gabriel Fauré, Berceuse, opera 16. Possiamo proseguire con Pietro Mascagni, intermezzo da Cavalleria Rusticana.
La prima, stacca tutto. Sì, sì, sì. Sentire duettare questi maestri è veramente incredibile. Allora, il prossimo brano, Fritz Kreisler, Liebeslied da Alt Wiener Tanzweisen. Senza, tranquillo, tranquillo.
direi che per chiudere abbiamo un brano nuovamente di Niccolò Paganini, Il Carnevale di Venezia, MS 59, tema ed alcune variazioni. Spero che siate con me nel proporre un bis. Cosa dite? Proponiamo un bis? Io veramente vi riascolterei.
maestro Eliano Calamaro. Oltre a far parlare il violino, vogliamo far parlare anche il maestro. E qualche parola su questo brano che avete appena eseguito? Sì. Buongiorno a tutti. Per me è un piacere e un onore essere qui e ringrazio la dottoressa Casanova per aver organizzato tutti i collaboratori. È un'emozione anche essere in teatro dopo averci lavorato per 40 anni. E quindi trovarmi in questa bellissima occasione, insomma in questo evento. 2 parole riguardo questo brano, e cioè una sorpresa. Si intitola La Coglia, cioè il colle, laddove è stato raso al suolo appunto tutta quella zona dove c'era la casa di Paganini. Quindi in ricordo di tutto questo abbiamo pensato di eseguirla. La Coglia. Grazie. Maestro, ma già che ci siamo. Allora, ma un secondo bis si potrebbe avere? Così. Cosa dici? Se fa piacere. Richiamiamo allora sul palco anche il maestro Sergio Militello.
Grazie maestri, quindi abbiamo avuto il bis e il bis, il doppio bis. Grazie. Volevo ricordare che nel foyer ci sono delle urne, perché ovviamente è un'iniziativa anche solidale quella di questo concerto, e questa raccolta fondi serve proprio per l'aiuto alle famiglie assistite dall'organizzazione del CIF. Darei la parola alla presidentessa del CIF, Laura Casanova Rixi, e credo che voglia invitare sul palco le autorità. Sì, le autorità in ritardo. Buonasera. Allora, visto che sono arrivati per ritardo, li faremo finire questo bel pomeriggio di musica. Invito il sindaco Bucci, il vice ministro Edoardo Rixi, mio figlio, e la senatrice Ceccarelli, che chiuderà l'evento, perché credo che una donna sia ottimale per fare gli auguri a tutte le donne. A voi la parola. Come stai? Scusa per il ritardo, ma te l'hanno detto, ma adesso lo dico. Il sindaco. Vado io? Il sindaco prima. Sì. Beh, innanzitutto è uno spettacolo vedere questo pomeriggio. Sapevo che era una cosa bella, ma l'entusiasmo che si è visto stasera è una marcia in più. Siamo arrivati in ritardo, lo so, è colpa nostra. Avevamo un ministro qui a Genova importante per delle cose importanti per la nostra città, per cui chiedo scusa a tutti voi, ma è successo così. Pazienza. La prossima volta faremo tutto il possibile. Io molto brevemente volevo darvi un paio di messaggi. Il primo riguarda il CIF. Centro Italiano Femminile, guardate lì, dal 1945, per la presenza delle donne nella città e nell'amministrazione, nella politica, nel civismo, e lì c'è scritto anche lo studio. Due cose fondamentali. Io col CIF ho una passione, diciamola così. Mia madre è stata iscritta al CIF probabilmente 30 anni, quanto è? Tantissimo tempo. A Nervi e nel Levante di Genova era anche lei, e si tirava sulle maniche e lavorava come tutte le donne che sono iscritte al CIF. Non ce n'è una di meno né una di più, sono tutte quante, fanno un lavoro eccezionale, e dobbiamo veramente rendere grazie a loro per quello che hanno fatto, per quello che fanno oggi, ma soprattutto per quello che faranno domani. E dobbiamo fare in modo che ci siano sempre più donne qui nella nostra città che si iscrivono al CIF, perché è una cosa importante che lascia il segno nella società civile, e queste cose, guardate, lasciano veramente il segno nelle persone, che poi se lo portano per tutta la vita. Ed è una cosa importante. Vorrei fare un grande applauso al CIF, perché sta veramente facendo una cosa importante per la nostra città. L'altra cosa che voglio dirvi è che ovviamente oggi è sabato 9, ma abbiamo fatto questa cosa sabato anche perché ieri era la festa della donna che abbiamo celebrato a Genova, e io la considero una celebrazione, assolutamente. Penso che tanti di voi la pensino come me, con una differenza, che non deve essere solo l'8 marzo. Noi vogliamo farlo per tutti i giorni. E non lo dico perché fa moda dirlo, è simpatico, tutti lo dicono, poi tanto non lo fanno. No, invece mettiamoci d'impegno tutti, cerchiamo di farlo sempre, perché è una cosa importante, perché oggi le donne soffrono ancora di alcune discriminazioni che non sono corrette, che non vanno bene per la nostra società civile, e che invece persone che hanno fondato il CIF e che hanno lavorato nel CIF cercano di superare giorno dopo giorno. Per cui diamoci veramente una mano tutti e cerchiamo di fare questo lavoro ogni singolo giorno. Grazie a tutti. Grazie, anch'io devo chiedere scusa a mia madre, perché mi ha detto: mi raccomando, questa volta cerca di essere puntuale, e ovviamente insomma è successo qualcosa e
e siamo arrivati dopo, però ripeto, era un incontro importante che va del destino anche della nostra città, in particolare dello stabilimento di Ilva e di Piaggio. Credo che oggi trovarsi tutti qua non solo per portare un segnale di attenzione nei confronti del mondo femminile, delle donne impegnate nella società, in politica, nel lavoro da tutte le parti, ma anche per il lavoro che viene svolto dal CIF e che spesso non viene conosciuto dai più, è comunque utile e importante, perché bisogna ricordarsi che la base fondamentale è la famiglia e la comunità locale, il fatto che la solidarietà non si predica ma si pratica, nel senso che oggi tutti parlano di tante cose, ma poi purtroppo, soprattutto nelle nostre città, tante persone magari rimangono sole. Questa è una società, quella di oggi, dove molto spesso ormai si usano i social, si usano tante tecnologie che fanno perdere i rapporti umani. Sono utilissime, però bisogna pensare sempre, quando si ci rivolge con un'altra persona, a un altro soggetto, a desideri, amori, a magari anche dei problemi, e quindi credo che Genova, la storia della nostra città, abbia sempre insegnato che prima di tutto bisogna cercare di essere solidari col proprio vicino di casa e fare comunità, una comunità accogliente, se prima tutto si comprende anche le manchevolezze vicendevolmente e si cerca di aiutare quelle famiglie, quelle persone che magari oggi sono in difficoltà e che magari domani potranno anche portare un beneficio poi alla nostra Genova, che tutti e ho visto anche in questa sala che nel momento si sono fatti vari brani, poi quando c'è stato un brano che ricordava un momento toccante della nostra città, dove dopo la seconda guerra mondiale è stato demolito un quartiere, è stata cambiata, c'è stata una trasformazione, però sentivo tanti vociare, ma non perché non stavano a sentire, ma perché canticchiavano la canzone, perché lo spirito di Genova è questo: noi guardiamo il futuro tenendo conto delle nostre radici e pensando che comunque magari a Genova si litiga, si mugugna tra un quartiere e l'altro, ogni tanto ci si prende anche un po' in giro, ma c'è uno grande spirito, uno spirito che ci ha aiutato tante volte a risollevarci da tante difficoltà. Negli ultimi anni ce ne sono state molte, in passato anche, e Genova si è sempre rialzata perché questo grande spirito che penso che il CIF interpreti ogni giorno, perché vuol dire quello che torna a dire: dobbiamo stringerci intorno alle cose importanti, ognuno può pensarla come vuole, ma quando c'è qualcuno che ha bisogno di qualcosa bisogna dargli una mano e cercare di andare avanti assieme. Grazie, buona festa delle donne, ringrazio tutti per quello che state facendo e spero anch'io di portare il mio piccolo contributo a questa bellissima comunità. Grazie. Adesso a una donna per un saluto a tutte le donne. Credo che sia veramente importante che una donna importante parli con tutte le donne che sono presenti. Grazie. Anch'io mi unisco alle scuse per il ritardo, ma ero con loro, quindi avevamo questo importante, colpa vostra di entrambi, sì, mi hanno trattenuto, effettivamente era un argomento importante, abbiamo avuto l'occasione di poter avere il Ministro, quindi su alcuni temi molto delicati per la nostra regione ne valsa la pena. Che dire, grazie intanto per questo momento, grazie per aver organizzato questo evento, grazie a questa importante associazione che da quasi 80 anni è sul territorio per aiutare le donne, la famosa rete al femminile che di fatto va a compensare a volte quando lo Stato, un'amministrazione non riesce ad arrivare puntuale. Quello che però non è solamente il momento legato rispetto all'8 marzo, quello delle feste, delle cene, come si è detto, è quello di fare un po' il punto della situazione a livello anche di quello che è stato fatto per le donne e di quello che ancora c'è da fare. Purtroppo anche quest'anno abbiamo avuto un aumento per quanto riguarda i femminicidi e secondo me il punto massimo della barbarie l'abbiamo visto con l'omicidio di Giulia Tramontano e del suo bambino. E abbiamo anche da analizzare il perché ancora oggi, e anche questo dato ahimè in crescita,
le donne nel momento in cui hanno un bambino si licenziano e non vanno più a lavorare. Il perché non riusciamo come Stato a dare quelle risposte per far sì che una donna possa in tutta serenità poter decidere di essere mamma e decidere anche di continuare la propria professione. Molto probabilmente ancora quelle risposte tardano a venire. Quello che è la responsabilità da parte nostra è proprio di andare a capire dove poter andare ad inserire magari quegli strumenti che forse oggi non arrivano in modo capillare. E poi un messaggio legato un po' a quello che è il periodo con molte guerre alle nostre porte. Ecco, io direi che anche su questo tema le donne oggi troppo poco sono utilizzate per quelli che sono i processi di pace, in quelle che sono le trattative proprio per arrivare alla pace. La donna come l'altra metà del cielo che dona la vita, ecco, dal mio punto di vista, se fosse maggiormente utilizzata proprio per andare a risolvere quelle che sono quelle situazioni di conflitto, penso che potrebbe dare quel valore aggiunto che ancora oggi invece manca. Quindi questo per me è un messaggio di augurio per il futuro, avere più donne che possono andare a intervenire in quelli che sono i conflitti per far sì che si ritorni finalmente a un mondo dove la pace è quel fattore che tutti ci tiene inseriti e che fa sperare per un futuro per i nostri figli. Grazie nuovamente. Io in questo momento voglio fare il CIF nel suo piccolo, molto piccolo, voglio fare un omaggio ai miei grandissimi ospiti che ho avuto l'onore veramente grande di averli qua. Devo veramente congratularmi col maestro Militello che è arrivato da Roma, non ha avuto nessuna difficoltà a venire subito a accontentarci per questo concerto, e vi faccio presente che i due maestri si sono conosciuti per un pochissimo tempo il sabato scorso e direi mezz'ora oggi ed hanno suonato insieme delle cose magnifiche, e quindi io ne vado molto orgogliosa delle scelte che faccio. Grazie. Quindi io faccio, glieli dai te al maestro Militello questo. Cristina, maestro Calamaro, alla poetessa Anna Maria Campello e un omaggio anche alla mia bellissima presentatrice. Io voglio ancora ringraziare tutti perché veramente ho davanti a me un sacco di, come posso dire, illustri personaggi. Abbiamo il vicepresidente della regione qui davanti a noi, abbiamo soprattutto il prefetto, la dottoressa che è qua, mi ha onorato veramente della sua conoscenza e il piacere di averla qua con noi. L'ammiraglio del porto di Genova, che credo che sia un pezzo importante della città, quindi grazie ammiraglio. Abbiamo molti assessori, abbiamo sindaci di municipio, abbiamo non so come dirvelo, abbiamo tantissime personalità e con questo vi ringrazio tutti perché il CIF ogni tanto ha bisogno anche del vostro sostegno. Voi sapete benissimo che io ogni tanto batto le porte, però devo dire che le trovo sempre aperte. Grazie a tutti e buona serata. Sì. Ora ancora due parole perché il maestro Calamaro vuole dire due parole. Scusate, non vi trattengo, proprio due parole perché vengono dal cuore. Allora, sono stato lieto di aver conosciuto il maestro Militello, è stato un piacere. Non sono le solite parole che si dicono così, tanto, lo dico proprio con sincerità, e dopo anni che faccio musica ho imparato ancora delle cose. È stato veramente un piacere poter dialogare e socializzare non solo musica, proprio anche dal punto di vista umano. Grazie maestro.
termina qui il nostro pomeriggio di musica e credo che l'aver fatto un concerto di musica sia veramente come dire, la musica è quella che porta pace, perché non ci sono persone che non amino la musica, quindi per me la musica è veramente un raffronto con tutte le persone e quindi grazie per la vostra presenza, grazie mille.